Ciao a tutti ragazzi, sono Derby, ben in questo video. Oggi vi mostrerò come ho creato uno dei miei ultimi type beat drill che trovate qui sul canale. Quindi direi di cominciare subito. Come prima cosa ho utilizzato questo suono molto particolare da Omnisphere. Adesso vi farò sentire la melodia originale e poi vi farò sentire la melodia effettata, che cambia veramente tantissimo, cioè è proprio un'altra melodia. Questo era il preset, che è praticamente un piano con un reverbero infinito. Non so dove sia il reverbero, dovrebbe essere questo qui. Ed è un piano e questo in bira. L'embira si sente davvero poco, però dà molto reverbero anche lui. E il piano è il classico student mini piano di Omnisphere. La melodia che ho suonato è questa, è anche un pochettino spostata nella griglia. L'unica cosa che ho fatto è modificare un po' la velocity e basta. Quello che ho applicato sopra poi è un Murda Melodies con il preset Underwater, che ha questo pitch verso il basso che sporca un po' il sample, e un altro con il preset Rewind, che ho messo al massimo. Cioè più che altro ho messo al massimo il reverse, che è l'effetto particolare di questo preset, e poi un po' di equalizzazione. Quindi il sample da questa roba qui è diventato questo. Ho registrato il tutto, l'ho esportato, l'ho messo a tempo, perché ovviamente quando applicate questo effetto rewind il sample si sposta, fa un po' come vi pare, e alla fine il tutto viene così. Ho aggiunto poi degli altri suoni di sottofondo, un classico contact che ci fa un po' d'atmosfera, dovrebbe essere una guitar, anzi no, è il Mosaic Voices. Mi piace molto utilizzare questi suoni della Mosaic Voices per il semplice fatto che c'hanno vari layer e c'hanno anche dei filtri attivi o degli envelope che spostano un po' i vari suoni e quindi non suonano proprio statici come texture, si muovono e quindi danno un po' un effetto di melodia aggiuntiva quasi. E ovviamente ho suonato la root note. Questo è senza. Ci ho messo un po' di filtro che non credo che sia attivo in questo momento. Poi abbiamo delle string da Omnisphere, preset Ringing String. C'è giusto un po' di equalizzazione anche qui, messa, ma poi l'ho attivata qui in basso più che altro su FL. E ho suonato sta melodia stupidissima che fa solo da contorno. Poi abbiamo un piano che fa la root note sull'ottava più bassa. Super classico. E poi abbiamo alcuni vocal e reverse, ma delle cose veramente che si sentono pochissimo. Vanno a suonare queste note che dovrebbero essere forse le terze sus 4 sus 2. Andiamo a ricordare un attimo la melodia originale, anche se non ha molto senso perché è stata ripicciata l'altra. Però dovrebbero essere queste note qui, quindi F, F sharp in realtà. E sì, come potete vedere sono terza sus 2 sus 4, quindi classiche note che vengono utilizzate nella drill. Però come ho detto si sentono davvero pochissimo, proprio poco poco poco. Il sample principale poi l'ho anche alzato di un'ottava per dare un po' più di energia in alcuni punti. E questo è come suona il tutto insieme nel ritornello praticamente. Come potete vedere il piano l'ho suonato ogni 8 barre all'inizio, tranne nello stacco ovviamente. E le string di Omnisphere l'ho fatte uscire e entrare per dare un po' più di energia in alcuni punti. Stessa cosa per il suono di texture, che è fondamentale. Ad esempio nella strofa l'ho tolto per evitare che si creasse quella tensione classica di quando holdiamo una nota. L'ho rimesso solo nel ritornello insieme a questi altri suoni di sottofondo e reverse. Andiamo ad aggiungere la drums, classica drill. Quindi abbiamo questi snare sul 3 e sul 4. In realtà in questo caso ho aggiunto anche uno snare in più, che è questo che finisce sull'offbeat tra il secondo e il terzo beat, che crea questo effetto così e dà un po' più di ritmo alla classica drums drill. E poi abbiamo gli hi-hat. Ho utilizzato due sample come sempre per rendere il tutto più particolare. E poi abbiamo kick e 808. Il kick è un pattern abbastanza banale come anche le 808, quindi un colpo sul primo beat, uno sul terzo. Poi qui sulla terza barra ho deciso di doppiare il primo kick aggiungendo quest'altro sull'offbeat prima dello snare. E poi alla fine ho aggiunto un po' di kick in più per muovere il tutto prima di ripartire di nuovo con la drums. Quindi ho aggiunto un colpo sul secondo beat, uno sul terzo. Il terzo l'ho doppiato aggiungendone uno sull'offbeat subito dopo. Poi un altro sull'offbeat prima di ripartire. The 2-8 fa solo ed esclusivamente la root note. E poi ho aggiunto un po' di slide qua e là. Un
non sono proprio il migliore a fare queste slide. Ho utilizzato le classiche note che vengono utilizzate nella drill, quindi qui sto giocando su quinta e quinta aumentata dell'accordo, qui sto usufruendo della quinta, terza e quarta nota, e alla fine vado a utilizzare la root note, sempre la quinta aumentata, e questa invece è la quinta sharp, e poi abbiamo la quarta nota. Di sottofondo abbiamo messo il classico shot che utilizziamo tutti, come sempre, e poi un openet sull'offbeat, in questo punto qui. Pick off beat è la suddivisione in quattro parti, quindi finisce qui che va a doppiare tipo una hi-hat. E quindi con tutta la drums suonerebbe così. In realtà la root note è di sharp, solo che sul basso, avendo messo forse come root note F sharp, ho suonato la A, ma in realtà è una di sharp anche questa. Quindi la nota qui è A, ma è comunque di sharp la root note del sample. Nello stacco infatti ho messo il synth bass che va a suonare root note di sharp, poi root note dell'accordo di sesto grado B e poi root note dell'accordo di quarto grado G sharp. E tutto alla fine suona così. Questo era tutto per questo beat, anche oggi sono arrivati a questo video, vi ricordo come sempre di lasciare un like e iscrivervi se non l'avete già fatto, in descrizione trovate il link al Patreon se volete supportarmi, scaricare i miei FLP, scaricare i miei drum kit, vedere i video aggiuntivi, Bitzer se volete acquistare i miei beat o drum kit, e Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti. Bella, al prossimo video.